A Venezia la polizia rintraccia un trentenne richiedente asilo con precedenti per rapine e spaccio e lo accompagna al centro di prima accoglienza di Gradisca di Isonzo per l'espulsione. Il centro estetico di Viale San Marco a Mestre, preso nuovamente di mira dai ladri, la titolare è arrabbiata e si rivolge alle istituzioni. Paghiamo le tasse per non avere sicurezza, dice, è ora di agire. Dopo essere stata derubata dal cellulare, poi ritrovato, Monica Poli, famosa per la sua lotta alle borseggiatrici, è stata travolta dalle polemiche, ma lei non si ferma. Quarto giorno di ricerche dei vigili del fuoco sul Fadalto, in azione l'atteso robot con il sonar per scandagliare il fondale alla ricerca del corpo di Andrei Boichenko. Continua l'ondata di calore anche in Veneto, mercoledì a Venezia sarà una giornata da bollino rosso, resta l'attenzione sulle temperature record in Marmolada. Domani alle 15.30 nel Nuovo di Chioggia, i funerali di Pierluca Donin, il direttore di Arte Ven ucciso da un tumore a 61 anni, sarà lutto cittadino. Basket, il presidente dell'Umana Reyer e il coach hanno presentato questa mattina al Palasport a Tagliercio la nuova stagione, obiettivo lavorare meglio in difesa. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione veneziana dei nostri telegiornali la cronaca che si fonde con l'attualità. Il nodo è quello dei migranti, perché un richiedente asilo è stato fermato per spaccio e rapina, sarà espulso. Per la prima volta a Venezia infatti è stato applicato il decreto Cutro. La polizia ha accompagnato presso il CPR di Gradisca di Isonzo per la successiva espulsione un trentenne richiedente asilo con a carico numerosi precedenti penali, tra cui spaccio di stupefacenti e rapine. Durante una rapina aveva anche ferito una vittima al braccio, mentre in un secondo caso spintonato a terra un turista dopo averlo derubato. Si è trattato della prima applicazione a Venezia del decreto Cutro, come spiega il questore. Si tratta di una nuova normativa che consente la possibilità di accompagnare ai CPR i soggetti la cui richiesta di asilo è sottoposta alla valutazione di uno Stato estero, che esprimano una pericolosità sociale particolarmente elevata e il pericolo di fuga. Di fronte a questi presupposti è possibile ricorrere a questo strumento normativo la cui corretta applicazione è stata poi confermata dal Tribunale di Trieste. Per il trentenne, secondo la procedura a Dublino, era stata decisa la competenza dell'Austria per l'esame dell'istanza di protezione internazionale, paese che finora non aveva mai raggiunto. Tra gennaio e luglio 2022 erano state effettuate 4 espulsioni con accompagnamento e 30 trattenimenti presso i CPR. Nello stesso periodo di quest'anno sono stati registrati 11 accompagnamenti e 45 trattenimenti. Noi cerchiamo di dare contenuto a questo strumento dal punto di vista appunto della sicurezza e dell'ordine pubblico, cercando di abbinarlo con un'attività preventiva di natura investigativa per individuare in particolare i soggetti la cui pericolosità sociale esprime evidentemente un livello di rischio particolarmente elevato con riferimento alla sicurezza e all'ordine pubblico del territorio. E a proposito di sicurezza e ordine pubblico del territorio, il centro estetico di Viale San Marco a Mestre è stato preso nuovamente di mira dai ladri e la proprietaria è davvero esasperata. 21 agosto 2023, questo è il regalo che ho trovato questa mattina, però volevo farvi notare, che la porta non si apre, quindi io domani mattina, se non riesco a risolvere questo problema adesso, o comunque entro oggi, non potrò entrare ed esercitare la mia attività. Per la quarta volta nel giro di un anno e mezzo, Gaia Andrioli, titolare di un centro estetico in Viale San Marco a Mestre, è stata presa di mira dai ladri. In questa occasione però non sono riusciti a entrare, provocando in ogni caso danni alla porta, ancora una volta. Gaia non ne può più, è arrabbiata, si sente presa in giro soprattutto da chi aveva detto che l'avrebbe aiutata, come evidenzia in questo video in cui lancia l'ennesimo appello. Si continua imperterriti a delinquere
Abbiamo parlato anche con l'assessore ovviamente qui di Mestre, dicendo che purtroppo, siccome le leggi non cambiano, in parte hanno le mani legate. Bene, allora siccome io sono una cittadina che paga le tasse, vorrei dire che questo mese le ho pagate anche un po' in anticipo per paura di dimenticarmi, ok, vorrei capire, e continuo ad inquadrare, no, l'ennesima rottura in tutti i sensi, vorrei capire dove vanno i soldi delle mie tasse, ok? Perché che io sappia, le tasse servono per far fronte a tutte le necessità di ogni singolo cittadino, quindi i servizi, quindi il servizio alla sicurezza. Mi chiedo se possiamo andare avanti così, cioè io perché domani mattina devo venire qui e aprire il negozio, spaccarmi la schiena 12 ore dove già non si trova personale per sempre pagare e non avere alcun servizio. Dopo essere stata derubata del cellulare poi ritrovato, Monica Poli, famosa per la sua lotta alle borseggiatrici, è stata travolta dalle polemiche, ma lei non si ferma. Il telefono di Monica Poli, membro del gruppo Cittadini Non Distratti, nota per le sue videosegnalazioni di borseggiatrici a Venezia, è stato ritrovato. Aveva subito il furto la scorsa settimana da parte di una persona non ancora identificata e grazie alla localizzazione i carabinieri l'hanno trovato e restituito. Questa vicenda però ha innescato una serie di polemiche in seno all'Associazione dei Cittadini Non Distratti. C'è infatti chi pensa che la notorietà di Monica non abbia giovato alla causa del gruppo. Siamo un gruppo, e l'abbiamo anche sempre detto, apartitico. Riguardo alla mia notorietà, purtroppo i video, c'è la mia voce e questo ha fatto, diciamo, scalpore nel giro del mondo. Ma però della mia notorietà a me non interessa assolutamente nulla. Quello che importa è appunto tutelare turisti, residenti, persone fragili qui a Venezia. Sul piano politico, la segreteria di Azione è uscita nei giorni scorsi con una nota in cui si invita a fare attenzione con i video dei borseggiatori che imperversano in rete. Il rischio, secondo il partito fondato da Calenda, è che si crei una cattiva pubblicità per la città. Nel ringraziare Carabinieri e Prefetto per la vicinanza e l'aiuto, Monica continua. Noi siamo sempre uniti e andiamo avanti, anche perché noi vogliamo una risposta, visto che abbiamo inviato una lettera al Ministro Piantedosi e al Ministro Nordio, noi vogliamo risposte riguardo alla riforma Cartabia sulla depenalizzazione dei reati. E torniamo a parlare del ventenne di Mestre disperso nel lago morto di Vittorio Veneto, quarto giorno di ricerche dei vigili del fuoco sul Fadalto, dal pomeriggio in azione l'atteso robot con il sonar per scandagliare il fondale alla ricerca del corpo di Andrea Boicenco. Il dispositivo in dotazione al nucleo sommozzatori dei vigili del fuoco della Lombardia è una strumentazione adatta per le ricerche in alto fondale, pesa 80 kg ed è dotato di fari, pinze a 5 movimenti, una videocamera ad alta risoluzione e un sonar per l'appunto rotante. È in grado di lavorare senza stop e arrivare fino a 200 metri di profondità. Dal giorno della tragedia venerdì le operazioni dei sommozzatori sono state rese difficili proprio dalla scarsa visibilità delle acque del lago in cui il giovane residente a Mestre è scivolato. Ed è allarme ondate di calore anche in Veneto, lo indica il bollettino del Ministero della Salute basato sui dati relativi a 27 città. Fin da oggi è segnalata in bollino rosso Verona, Venezia passerà dal bollino arancione attuale a quello rosso nella giornata di mercoledì. Le ondate di calore, precisa il bollettino del Ministero, si verificano quando si registrano temperature molto elevate per più giorni consecutivi, spesso associate a tassi elevati di umidità, forti irraggiamenti solare e assenza di ventilazione. Calcolate anche che lo zero termico in questi giorni si sta ponendo oltre i 5.000 metri, per questo sorvegliata speciale è la Marmolada. Ma rimaniamo in laguna. Anche il mese di agosto si sta confermando un ottimo momento per le visite dei turisti alla Basilica di San Marco e alla Pala d'Oro, ma c'è un'allerta, un allarme preciso, un consiglio, un messaggio del primo procuratore di San Marco Tesserina.
Anche il mese di agosto si sta confermando un ottimo periodo nel cuore dell'estate per l'accesso di turisti che tornano ad arrivare da ogni parte del mondo per visitare la Basilica di San Marco a Venezia, il Tesoro Marciano, a partire dalla Paradoro e poi la salita al campanile della cattedrale. Sarebbe una cosa drammatica se dopo tutti i lavori fatti non fossimo in grado di avere più entrate. Più ancora la cosa che ci preoccupa di più sono i tanti lavori che restano ancora da fare, che sono tantissimi, e quindi dobbiamo sapere tutte le cose che bisogna fare. D'altra parte dobbiamo per forza mettere in evidenza quelle che sono le situazioni all'interno delle quali abbiamo fatto enormi lavori per poter mettere in sicurezza la Basilica. Il primo procuratore di San Marco, Carlo Alberto Tesserin, al telefono coglie però anche l'occasione per ricordare ai turisti e a tutti che non ci si deve sedere sulle paratoie. Dobbiamo mettere solo le paratoie dei percorsi che non possono far sì che la gente pensi alle paratoie come doversi quasi sedere sopra, voglio dire, ecco. Cosa che non può accadere assolutamente, direi. I numeri degli ingressi alle visite sono da record. A vedere San Marco vengono tutti, noi siamo lietissimi ai tanti del mondo ecclesiastico, però nella realtà sappiamo che vengono tutti. La bellezza di San Marco non è solo per coloro che hanno una fede come noi e ne hanno delle altre, però possiamo dire che all'interno della Basilica le cose vengono rispettate. Si svolgeranno domani, martedì, alle 15:30 in Duomo a Chioggia i funerali di Pierluca Donin, protagonista e innovatore del mondo teatrale veneto, morto sabato all'età di 61 anni. Il sindaco Mauro Armelao ha proclamato il lutto cittadino, messaggi di cordoglio per la sua prematura scomparsa a causa di un tumore molto aggressivo giungono alla famiglia da tutta Italia. Donin è stato attore, regista, autore e organizzatore di spettacoli e rassegne. Molti lo ricordano in questa veste per il suo incarico di direttore negli ultimi 30 anni del circuito regionale teatrale Arteven e più di recente dal dicembre 2019 presidente di Arti, l'associazione Reti Teatrali Italiane che riunisce 14 circuiti regionali che operano nei settori di teatro, musica, danza e circo. Donin si era laureato a Ca' Foscari e nella stessa università aveva lavorato come professore a contratto con il corso Industria dello Spettacolo alla Facoltà di Lettere e Filosofia. Domani quindi a Chioggia il momento del cordoglio, del lutto. Adesso per noi la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta con l'informazione da Venezia e dal veneziano, lo sport, il basket. Il presidente dell'Umana Reyer Casarin e il coach Spaia hanno presentato questa mattina al Palasport Tagliercio la nuova stagione. Obiettivo lavorare meglio in difesa. Dobbiamo migliorare e dove andiamo non lo so, però devi migliorare individuale, devi migliorare come squadra ogni giorno. Dunque se fai così, se fai con questa filosofia di lavoro, puoi giocare bene e puoi andare lontano. Difesa devi migliorare, abbiamo fatto molto male secondo me, siamo stati uno di peggiore squadre in Italia per palle rubate e queste cose che contano tanto per costruire una squadra vincente. Migliorare in difesa sarà il principale obiettivo di coach Spaglia, che stamane insieme al presidente Casarin ha presentato la nuova stagione maschile Oro-Granata nel 18° anno del progetto Reyer. L'anno della maturità, l'anno della consapevolezza di quello che stiamo facendo a tutti i livelli, maschile, femminile, settore giovanile, chiusi, quindi è un progetto che è iniziato tanti anni fa e che adesso ha portato dei bei frutti e bei risultati. È chiaro che la stagione è una stagione nuova, una stagione che parte con uno staff diverso, con giocatori stranieri diversi, quindi dovremo conoscerci e lavorare forte perché potremo divertirci e divertire il nostro pubblico. Sono molto contento con la squadra, con giocatori che abbiamo un po' più giovani dell'anno scorso, però adesso abbiamo tanto talento fisico, atletismo, però devi fare squadra, devi fare una chimica buona per avere Tagliercio pieno. Questo è l'obiettivo numero 1.
Una squadra pronta a partire con entusiasmo, anche se segnata dalla notizia della morte 2 giorni fa di Tonino Zorzi, la cui presenza carismatica ha contribuito a notevoli successi in casa Orogranata. Sempre per lo sport, un Venezia Football Club spumeggiante ha liquidato con un perentorio 3-0 il Como, l'esordio di campionato di domenica sera al Penzo contro il Como, partenza convincente dei ragazzi di Paolo Vanoli a segno nel primo tempo con una doppietta di Nicolas Pierini. Nel secondo tempo è stato però il capitano a chiudere il conto, comincia bene l'avventura della Venezia nella nuova Serie B e sabato si torna in campo di nuovo al Penzo contro il Cosenza con inizio gara alle ore 18, così dunque il calcio. E a proposito di calcio, del grande calcio, il nuovo commissario tecnico della nazionale italiana, Luciano Spalletti, che entrerà in carica dal 1° settembre, è molto legato a Venezia, come ci racconta il nostro Lorenzo Maier. Da Certaldo, sua amata terra natia, fino a Coverciano per allenare la nazionale. Il sogno in pochi chilometri di ogni allenatore, passando per Venezia come tecnico degli arancione-roverdi in Serie A nella stagione 1999-2000, esperienza che lo ha forgiato all'inizio della carriera. 24 anni dopo quella esperienza, Luciano Spalletti dal prossimo 1° settembre sarà il nuovo commissario tecnico della nazionale azzurra. Con lui ci sarà al suo fianco il suo secondo, Marco Domenichini, anche lui passato per i campi di allenamento del Taglierce di Mestre, molto più di un semplice scudiero e normale collaboratore. Luciano Spalletti, all'indomani dello scudetto vinto con il Napoli, così aveva commentato in esclusiva per Antenna 3 Media Nord-Est il traguardo appena raggiunto. Parole che oggi suonano quasi profetiche. Lo scudetto del Napoli è un evento storico. Un evento di cui tutti gli addetti ai lavori e non solo quelli del Napoli ne traggono beneficio. Se lo merita Napoli, ma anche tutto il nostro calcio. Molto legato anche al Nord-Est per aver portato l'Udinese fino alla qualificazione in Champions League, l'Italia del calcio trova così un nuovo condottiero, un professionista esemplare, ma soprattutto un uomo sensibile, umile e dal cuore d'oro. Chi ha a che fare con la terra sa che poi per avere un risultato bisogna lavorare duramente, bisogna aspettare molto tempo e chi lavora duramente la felicità è una cosa fugace perché riparte subito un altro treno, riparte subito qualcosa a cui doversi dedicare. Il prossimo treno si chiama dunque Casa Italia, con orizzonte all'Europeo 2024 e poi ai Mondiali 2026 in Canada, Messico e Stati Uniti, competizione da cui l'Italia manca dal 2014. Andiamo adesso al Lido per raccontarvi di una giornata davvero speciale, divertimento, sport, ma anche un importante messaggio contro la violenza di genere. Fette di anguria, bolle giganti di sapone per far divertire i bambini e premiazione a persone che continuano ad avere un ruolo importante per la comunità veneziana. Questi gli ingredienti principali di un bel pomeriggio che l'Hotel Excelsior e l'Associazione Culturale Mostra Lido, presieduta da Luca Prader, hanno voluto promuovere grazie anche alla collaborazione del Comune, della Proloco del Lido di Venezia e Palestrina e all'animazione della scuola di ballo Wellness and Fitness di Elena Costantini e Fabrizio Franzoi. Il general manager Alessio Lazazzera ha premiato il direttore sportivo del Venezia Football Club, Filippo Antonelli, con Cristian Molinaro e la presidente del Consiglio Comunale di Venezia, Ermelinda Damiano, per il suo lavoro teso a valorizzare la figura femminile. Un grande ringraziamento all'Associazione Culturale Mostra Lido per aver voluto darmi un premio che però io devo necessariamente condividere con tante realtà di questo territorio che con me si impegnano e combattono contro la violenza sulle donne. Oggi abbiamo premiato il direttore tecnico della squadra di calcio del Venezia, Antonelli, e un ex giocatore, Molinari. Poi abbiamo premiato altre personalità del Lido e di Venezia che hanno dato lustro alla nostra attività, quella dell'associazione culturale Mostra Lido, che ogni anno organizza delle manifestazioni e a chiusura della stagione estiva, come questa, o durante la mostra del cinema. E a proposito della lotta alla violenza femminile,
un grande ringraziamento a tutti coloro che per queste battaglie ci sono, e questo il nostro territorio è molto sensibile, e soprattutto un grande ringraziamento a tutte quelle realtà del Lido che si impegnano per la lotta contro la violenza sulle donne. Grazie alla Proloco, a tutte queste donne che davvero con grande dedizione si sono messe in gioco per aiutare altre donne. Chiudiamo così questa edizione veneziana dei nostri telegiornali. Vi lascio al meteo, grazie davvero per l'attenzione e buona serata. Cooperativa Agricola Volpago offre carne d'eccellenza. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Bentrovati al meteo. L'intensa ondata di caldo entra nel vivo e raggiunge il suo apice. La canicola dell'anticiclone africano è destinata a durare ancora diversi giorni. Il dettaglio di martedì 22 agosto. Sul Veneto in questa giornata il bel tempo sarà prevalente, come vediamo dalla grafica. Infatti sarà soleggiato con il cielo che si presenterà prevalentemente sereno. Clima bollente e afoso con valori fino a 8-10 gradi sopra alla media stagionale, minime tra 18 e 26 gradi, temperature massime con punte di 37 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui tanto sole, il cielo sarà sereno o poco nuvoloso di pomeriggio sui monti. Le temperature anche in questo caso rimarranno molto elevate, minime tra 21 e 24 gradi, massime sui 34-36 gradi, valori eccezionali anche in quota. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove dominerà il sole con qualche addensamento pomeridiano, in genere innocuo. Temperature minime intorno ai 20-21 gradi, massime sui 35-38 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne d'eccellenza. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.